Ieri mattina la consigliera regionale Erika Baldin, Movimento 5 Stelle, ha presentato un proprio progetto di legge dal titolo Costituzione di parte civile della Regione Veneto nei processi penali per gravissimi incidenti sul lavoro. Tra gli invitati a relazionare sulla situazione attuale, Giuliano Gargano, presidente dell'Ordine dei giornalisti dell'ufficio stampa della UIL, Daniele Giordano, CGIL, e Alex Tiozzo, presidente di ANMI, l'Associazione Nazionale fra lavoratori mutilati e invalidi del lavoro, testimonial per la sicurezza. La stessa Erika Baldin ha ricordato durante l'incontro di essere figlia di un lavoratore rimasto invalido e ribadendo di sapere come viene cambiata la vita di una famiglia quando accade una simile disgrazia. Il Veneto indossa la maglia nera per il numero di infortuni denunciati e il numero di infortuni mortali sul lavoro, non al primo ma al secondo posto, ha ricordato la consigliera, che in definitiva chiede di capire da che parte si posizioni la Regione, se dalla parte di chi vuole maggior sicurezza sul lavoro o dalla parte di chi non vuole investire nella sicurezza. Servono maggiori controlli e quindi un numero maggiore di operatori degli SPISAL. Allo stato attuale non si riescono a verificare le imprese e ad analizzare le condizioni di sicurezza dei lavoratori. Le stesse analisi di dati si basano su dati non perfettamente aggiornati, portando a studi sull'andamento del fenomeno non fedeli. Sulla sicurezza mancano gli investimenti, è stato ricordato. La legge proposta da Baldin allineerebbe la Regione ai vari sindacati che già ora possono costituirsi parte civile in caso di grave infortunio sul lavoro, in particolar modo quando risultano mancanti le misure di sicurezza. I risarcimenti che si otterrebbero andrebbero investiti a loro volta nella sicurezza e nell'aumentare la sensibilizzazione sul tema.